Porte Aperte vi chiede altri due minuti di attenzione. Stiamo per proiettare il video ufficiale di Porte Aperte, con la colonna sonora, opera del bravissimo P&I, Pandi, Pietro Iannello, a cui va il nostro grazie particolare e un grosso applauso. Porte Aperte, inoltre, vi invito al rinfresco che si svolgerà in sede alla vostra destra. Votate la libertà, votate la coerenza, votate la trasparenza, votate Porte Aperte. Grazie. Finalmente anche questo è un po' di novità. Fa senza passare, in moda come essere zubè. Molto a porche aperte, molto a porche aperte, è un partito aperte. Molto a porche aperte, molto a porche aperte, è un partito aperte. Molto a porche aperte. Luttato un tratto di ritrovi in uno spizio A nostra testa è un vostro commizio Ma fate spazio i giorni, fate spazio a noi Di questa nuova era ne sappiamo più di voi Da anni e tanti anni, con lo stesso monologo Il nostro partito invece è la voce del popolo Abbiamo forte...